Ciao a tutti ragazzi, sono Jaronen e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi siamo qui per unboxare il nostro nuovo mouse della Joystyle, un wireless mouse. Prima vi faccio vedere il mio mouse. E in nano questo è il nostro mouse nuovo. Poi ci sono le cuffiette che prima l'avevo aperto, e qua vedete si può aprire perché avevo segnato il video prima ma è uscito tutto zoomato e quindi adesso lo porterò. Che io faccio sempre così. Adesso vado a prendere il mio vecchio mouse. Eccolo qua, con il attacco qua, così, questo è il mouse del comando mio Dio, e questo si attacca al telefono, e questo il cavo dell'alimentatore. Adesso magari non mi trovo da qua, se no si sfasciava tutto il mondo. E adesso procediamo con la musica. Il mouse, come dire, da qua sembra molto bello, ma qui dietro ci sono pure delle cover che io devo comprare a qualsiasi motivo, perché una di queste mi piace particolare, l'ultima. Sì, l'ultima mi piace. E adesso andiamo ad aprire il nostro contenuto. Oh, che facile! Non mi ricordavo come fare. Questa scatola non c'è quasi niente. Non ci sono solo le cuffie, cioè una scatoletta così ci potevano contenere pure le cover. Tanto le cuffie sono comode, adesso faccio pure vedere. Queste hanno questo per adattare all'orecchio, quindi non mi fastidio quelle che vescono i telefoni, e mettiamo comodissime. Mettiamoli qui. Adesso lo riprendo. E adesso andiamo a prendere il nostro pezzo forte. Da qua sembra molto comodo, veramente. Sembra per giocare col telefono è ideale. Poi ci sta il tasto per accendere e spegnere, e qua ci sta una lega. Oh, che figata, c'è l'USB! E c'è questo coso che penso sia per connetterlo a qualcosa. Cioè penso sia... Beh. Ma proviamo ad aprire questo. Niente raga, non lo riesco ad aprire. Lo chiudiamo. Poi ci sta ovviamente il tasto sinistro e il tasto destro. Sì. E per giocare è molto comodo così, che è più grande. Quello piccolo già ve l'ho fatto vedere. Adesso confrontiamo pure quale è più comodo. Qua ci sta ovviamente la rotellina che si può premere per andare al tastone. Adesso confrontiamo quale è più comodo. Sarà che siamo stupidi noi, sarà fare un po' poi
per voi. Allora, questo è comodo, ma questo pure. Questo è un po' delicato di tocco. Questo è comodo, lo metto sulla mano però. Comodissimo. Questo pure è comodo, però è più comodo il Joe Style. Quindi ha vinto questo. E ragazzi, per questo video è tutto, lasciate mi piace, condividete, iscrivetevi al canale, se volete fare la mi piace challenge lasciate mi piace con il vostro mouse, del computer ovviamente, e commentate, condividete, iscrivetevi, penso che già l'ho detto, sì l'ho detto, seguitemi su Instagram, Danny-Boschetti-Boschetti09, tutto minuscolo. E noi ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti!